Ecco, questo per non dimenticare che siamo al 12° libro di Armando. Ah, caro Bruno, 12 libri scritti di ricette, tutte in Veneto. Tutte scritte in sì, Veneto, tassativamente, no, quasi tutto sì, Veneto, perché bisogna anche certo. farglielo capire Sì, sì, alla sì, sì, gente. certo, Dite, certo. si sta bravo però a mischiare il Veneto con col Insomma, beh, Taliano, sì, Taliano, sì. costa Col sacrificio. sì. E perché no salutare i nostri Ma no, quello amici, sì, volevo solo salutare i nostri cari amiche e amici e amiche. amici? Buongiorno, che il buongiorno sia del mattino bello che vi inebria per fare shopping, si dice? Shopping, shopping. Shopping e Sta quant'altro. parlando Però, l'inglese. care amiche, Armando, non abbandonate quell'angolo che dovete riservare o per il pranzo o la cena per i vostri mariti. E che dobbiamo dire oggi? Quale ricetta dobbiamo dire oggi? adesso te lo dico io, Sì. adesso te lo dico io perché io voglio assolutamente sapere coi bisi cosa che si può fare ancora. Ah sì, prima che finisce la stagione, caro. Prima, Sì. appunto, appunto. I Allora bisi. dimmi. I bisi, come che ho ripetuto nella trasmissione Sì. precedente, ti puoi fare tante di che robe che non ti hanno idea. Esempio, perché no? Perché no? Do semplici tagliatelle, no? Mi non dico che le faccia in casa perché ci vuole massa tempo, No, ma se però le compra buone si in po'. ci trova certi pastifici che sono veramente buoni Sì, da sì. acquistare su certi mercati. E questa è semplicissima, quindi mie care signore, l'acqua che bolle, che sarà lì pronta, vivace che bolle, Ecco, il sal eh, prima o dopo? ma Ali- mi metteria subito, Subito, perché perché mi aiuta a bravo, bollire, bravo. mi sala l'acqua e in questi bisi che metteria dentro 3 spigoli Di aglio. scamiciati di aglio con 3, 4, 5 peperoncini là dentro nell'acqua. Eh. Però quando che butterei dentro la pasta, gli tiri via, buttare tagliare che basterà 3-4 minuti, tegli un po' se generosi, mie care amiche, di tenere la pasta al dente, che lei è così piacevole. La scrocca tra i denti, no? Che maniene una pasta passata di cottura. E quindi voi avete precedentemente messo su sauté i piselli, no? Appena passiti con un po' di olio e burro, perché non ha cucinarsi tanto. Guarda, ti parla massa dei piselli, Eh, perché te sa, il principe sul pisello, ah, le sì, sì. femmine, spiega che i piselli che parlavano gli altri, quei per cucinar, Eh beh, spiega. certo, certo, è qui che si Ecco, sta su sì, nell'orto, ecco, ecco, anche negli orti un po' selvaggi che ancora più che buoni, sia sì, chiaro, no, quelli che de sera. sì. Ecco, Neanche a quei de bosco. sì, e quindi magari se vedi il baccello lo butti dentro nell'acqua che dopo lo tiri via che dà un gusto il baccello, no? E qua buttare dentro le paste, prepari come vi ho detto 4 minuti di cottura, 5 i bisi su un sauté con un po' di olio e burro. Proprio se vuoi dargli una grinta così perché il marito che piace la segue, no, metteva scalogno leggermente tritato nel sauté con l'olio e il burro, lo appassire, buttare i bisi, 5 minuti solo, li teniamo pian pianino chi vada, gli metti una giosetta di acqua, di cottura della pasta, no? Quando che la pasta è molto al dente, versate questi bei bisi a vostro desiderio, mi credo che per 4 persone che vuole 4 manciate di bisi, no? E versate la pasta al dente, gesonte un mescoletto di acqua di cottura e complete La la cottura cottura dei tagliatelle in in padella. padella. In padella. Che Ecco, mette a fine una giossa di burro e le servì così. Nel sta attento, piatto è una meraviglia. Tite che dà sempre un senso anche un po' erotico ai tuoi piatti. Beh, diciamo che Bruno, per Ti- piacere, guarda che bisogna che siamo no, ma tu non sai siamo che di fronte. io amo la cucina. La cucina, tu sai che ti ho preparato tante volte, la cucina trasmette amore, Sì, musica,
sensazioni, Sì. no? Sensazioni, questa parola è sensazioni. Pensa cosa prende, la prende amore, la prende sessualità. Sì, beh, per quello che tu Ecco. mi hai detto bacello il biso. Sì, sì, ecco, e Com- qui queste ricette che do così fresche di stagione hanno questa caratteristica così senza come dire, Sensazionale. che nasce poi da quando che te mangi sta ricetta, nasce così, che la è buona, è piacevole, nasce quell'amore, si attorciglia alle tagliatelle questo amore che poi può arrivare alla sensazione della fusione dell'amore. Ecco, donne, quando parla d'amore non finisce più, ma Sì, mi vuoi domandarmi? perché questo, caro Bruno, tu poi che sei un birichino No, io dico, ma molto ti di più seguo esperto, ti seguo solo nella... sai, No, tu- no, volevo dire, desidero smentegarte le seppie, grazie. Prego. Ecco, un altro piatto bello, miei cari signori. bisi e seppie. Bisi e seppie che mangiare. E le veneziane però si è introdotto anche nel Trevisan. Che bel mangiare. Ste seppie qui, bisi, il dolce della seppia, il salato, no, il dolce del biso e il salato della seppia è una meraviglia. Perché anche qua, miei cari signori, qua dove essere un po' generose. Qua si mette per 4 persone Scalogno. scalogni, tritai, rosolai con un po' di olio, no? E dopo butti dentro le seppie che si cucina pian, tagliate a tocchi generosi, no? Oppure anche intere puoi assarle, se non è tan grande. E là, un certo momento possono sussurrare ho sete. Ma anche a lacrima. Possono sussurrare ho sete. E allora lì devi essere pronto da buttare un bicchiere di vino bianco, prosecco, che dà il soletico a queste seppie. Il massimo, il massimo. Come quando tu bevi che fa vibrare le papille gustative. E queste le cose belle. E qui chiudiamo. No, non ci va il peperoncino qua. Sì, Potrebbe nell'acqua nell'acqua. con l'aglio. E poi è già un piccante piacevole, non aggressivo. Sì, non deve essere Ecco, e aggressivo. quindi senti il piccante Non nel deve essere palato, aggressivo, perché il il biso- dolce del biso e il salato. Pensa al connubio di questi sapori che ti entrano a gustare le tue papille gustative, è una cosa gioiosa. E cari amici, cosa devo aggiungere con i pisei? Con i pisei finisce la stagione e ovviamente si potrebbero adoperare anche quelli congelati, ma il valore di mangiare un pisel fresco Un biso. è tutt'altro, che sono buoni anche congelati. Ma sto qua, la dolcezza unica che ti puoi presentarlo, come dicevo, negli antipasti crudi, ti puoi fare una guarnition, se ti ha anche un'insalata di carne cruda, ti metti tu i pisellini qui in riga, crudi. E Carne allora cruda, crudi. potremmo Pensa- dire alle signore per un piatto così vale la pena baciatelo il riso. Ah, sì. Ciao ragazze, Ragazzi, ci vediamo la prossima settimana. Signore e signori, buon sabato, buon fine settimana E buon viso. e buon viso.